E questo primo punto, adesso vedremo, questa introduzione, che fa riferimento a questa frase che abbiamo letto. È per mezzo della Santissima Vergine che Gesù Cristo è venuto al mondo, ed è ancora per mezzo di lei che deve regnare il mondo. Ossia, il primo punto è questo. Questo, diciamo, in certo senso, è il principale argomento che lui utilizza dicendo: Dio ha voluto. Dice, Dio ha voluto venire al mondo tramite la Madonna e voglia che ognuno di noi dovremmo andare verso Dio, verso Gesù, alla Madonna. Il secondo punto che lui, diciamo, risalta è la frase che dice così: Maria ha vissuto una vita molto nascosta. Che cosa si sa della vita della Madonna? Quanti sono, diciamo, i fatti della vita della Madonna nella Bibbia? Non sono tanti, ma anche posso dire non sono pochi, perché, diciamo, se non è molto in quantità, è molto in profondità. Basta dire che quando l'angelo annunzia alla Madonna, dice Ave piena di grazia, non chiama Maria, chiama piena di grazia. In latino Ave grazia plena. Là, diciamo, il suo sostantivo, la sua sostanza, che è piena di grazia. E alcuni santi domandavano così: se la Madonna era piena di grazia in quel momento lì, immaginate che grazia la Madonna ha ricevuto dopo che ha avuto per 9 mesi Gesù nel suo grembo. È stato 30 anni insieme con lui. Quante grazie la Madonna ha ricevuto? Perché quando parliamo di pieno, qualcosa che è pieno, la caratteristica del pieno è che non si può raggiungere di più. Ma dov'è, diciamo, quale, diciamo, la utilità di tante grazie dopo? E questo santo diceva: questa grazia che la Madonna era ormai piena in quel momento, che viene dopo, è per consegnare ognuno di noi, è per dare ognuno di noi. Tutti noi qui conosciamo l'apparizione di quelle più famose, la Rue de Bac, 27 novembre 1830 a Parigi, no? Quel bellissimo posto. Quando la Madonna apparve lì, la Madonna apparve anche, diciamo, nella originaria era proprio così, portava nelle mani un globo, e dopo appariva con le sue mani aperte e uscivano dei suoi anelli luci. Alcuni anelli uscivano le luci, altri no. E come, diciamo, è proprio di una donna di capire, perché l'uomo non riesce a capire questi anelli che esce luce o no. Guarda, si domanda: c'era anelli? Non ho visto. Però se una donna dice, guarda che le domanda, che fa? Immaginate che tu stai vedendo la Madonna e tu cominci a guardare gli anelli, dici: Madonna, perché alcuni anelli escono luci e altri no? È una domanda molto femminile, quasi così, di femmina, no? E dice: la Madonna, c'era un significato, no? Che le donne hanno più capacità di capire. La Madonna dice: gli anelli che escono dalle luci, raggi di luce, sono il simbolo delle grazie, i segni delle grazie che voglio concedere e le persone mi chiedono. E quegli anelli che non escono la luce sono anche i simboli delle grazie che voglio concedere, ma nessuno mi chiede. Così, attenzione, tutti dovremmo chiedere questa grazia lì, che sono gli anelli della Madonna, finora che nessuno ha chiesto. Sono le grazie che aspettano. Il nostro fondatore raccontava un'altra cosa bella, disse che la grazia di Dio è come, diciamo, come una luce, un'aria che passa nell'altezza del tuo ultimo filo di capello. Se tu non hai capello, passa la grazia più vicino, perché è proprio di così, no? Però dice: ma che cosa chiede a te? Che tu faccia così? Alzi le mani per prendere. Un sforzo piccolo, perché passa così, no? Chiedere queste, perché sono alcune delle grazie che Dio ti concede senza che nessuno chieda. Per alcune le grazie soltanto Dio concede quando la persona chiede.
Per questo è necessario chiedere. E viene, dice la seconda frase che parla dicendo che la Madonna è nascosta. Lui va a dire così, che diciamo, la Madonna dice, ha vissuto di una vita molto nascosta. Per questo viene chiamata dallo Spirito Santo e dalla Chiesa alma mater. Alma mater vuol dire che cosa? Madre nascosta e segreta. La sua umiltà è stata così profonda di non avere sulla terra altro desiderio più forte e più continuo che di nascondersi a se stessa e a tutti per essere conosciuta unicamente da Dio solo. È così importante questa frase perché non dovremmo capire e guardare la Madonna e dimenticare di se stesso. Dimenticare di se stesso in che senso? Del mondo che viviamo. Perché viviamo in un mondo con desiderio così grande di apparire, che tutto oggi è in funzione di apparire. Le persone possono considerare come del vino soltanto l'etichetta, no? Quella parte lì. Vogliono, non c'è niente dentro, no? Anche quella preoccupazione così di diventare bello, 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 e qualche volta diventano brutto, brutto, brutto. Succede giusto questo perché è una preoccupazione con la parte esterna e dimenticano del contenuto della parte interna. La Madonna dice, e così quando una persona si preoccupa troppo di apparire, dimentica l'interiore. La Madonna, diciamo, ossia del principale, la persona passa a vivere d'accordo con quelli altri pensano e dimenticano di essere d'accordo con che cosa, la più cosa importante, Dio. Santa Teresa del Bambino Gesù diceva questo: chi sono io? Chi sono io? Io sono quello che Dio pensa di me, non che quell'altro pensa di me, che il mio vicino pensa di me, che il mio marito pensa di me, perché qualche volta sempre la visione degli altri e la nostra di se stessa è sbagliata. O vediamo di più o di meno. Gli altri ti vedono di più o di meno. Di più i tuoi difetti, di meno le tue qualità. Per Dio ti vede di modo giusto, totalmente giusto. Perché è questo che dico, ogni sofferenza tua, Dio sa. Dio, come dice così, davanti a Dio nessuno è un eroe anonimo. Se tu hai una lotta interna nel tuo cuore, nessuno sa, però Dio sa. E diciamo, qualche volta ti considererà una grazia in funzione di quello che è successo nel tuo cuore. La Madonna era nascosta da tutti. Era così nascosta che nel Nazareth nessuno sapeva bene chi era la Madonna. E viene il punto 4, diciamo 3 meglio. Per Dio, per esaudirla nelle richieste che gli fece di nasconderla e renderla povera e umile, si compiacque di tenerla nascosta agli occhi di quasi tutti. Non conoscevano la Madonna, diciamo. Nel concepimento si sa poco. Nella nascita, oggi commemoriamo la nascita della Madonna, dice, nei misteri della sua vita, nella risurrezione e assunzione al cielo, no? I suoi stessi genitori non la conoscevano di modo totale. Sant'Anna e San Gioacchino c'erano una predilezione, sapevano della grandezza, ma immaginare che la sua figlia era così grande non sapevano sufficiente. Oppure si rivelava qualcosa infinitamente di più, era ciò che teneva in segreto. Quando rivelava una cosa, manteneva l'altra in segreto. E viene, diciamo, questa frase che dice così, il punto 5. Maria è l'eccelso capolavoro dell'Altissimo. Maria è l'eccelso capolavoro dell'Altissimo. Viene dicendo così, perché tutti gli artisti hanno in certo senso un capolavoro, almeno devono avere, no? Un capolavoro, ossia quel lavoro che in italiano diciamo capolavoro, no? Un lavoro diciamo che è il più alto, più importante che lo guarda, ma che bello. Dio, diciamo, come diceva la frase che abbiamo iniziato il corso, Dio ha riunito
tutte le grazie gli ha chiamato mare, o meglio, tutte le acque gli ha chiamato mare, ha riunito tutte le grazie, gli ha chiamato Maria. Così è il capolavoro di Dio, dice, da cui si è riservato la conoscenza e la proprietà. Dice, questo diciamo è il mio capolavoro, io conoscerò di modo totale soltanto io, e questa è la mia proprietà. São Luigi in altro momento va a parlare un'altra cosa bellissima, sono diciamo elementi per meditare, per approfondire. Lui diceva così, che per esempio Dio ha creato un cielo per gli angeli, no? Per abitare gli angeli. Dio ha creato diciamo un paradiso per gli angeli che è il cielo, lui diceva così. Ha creato un paradiso per gli uomini, il paradiso terrestre, ha creato il paradiso per gli uomini e ha creato un paradiso per se stesso, il grembo della Madonna, dice, un paradiso dove lui è abitato per 9 mesi, ha voluto abitare in questo paradiso. Lui proprio diceva così, però è come diceva nella frase qui, di cui si è riservato la conoscenza e la proprietà. Maria è la madre mirabile del figlio, e adesso viene tutto nel trattato, vediamo come San Luigi presenta di modo trinitario tutte le cose. Vado a legare la Madonna a Dio Padre, a Dio Figlio, a Dio Spirito Santo. Quando si legge il trattato vado a vedere che lui gira verso la Santissima Trinità, pondo la Madonna diciamo come unione tra la Santissima Trinità. Dice così, Maria è la madre mirabile del figlio, che egli ha voluto tenere nell'umiltà e nel nascondimento durante la sua vita. Dice, per favorire nell'umiltà, li chiama di donna, e comincia a spiegare, dice, per l'umiltà, e a tal punto, diciamo così, che lui tratta, diciamo, non parla molto della Madonna, ma i trattori dicono che nel primo secolo della Chiesa, l'amore della Madonna era così grande alle persone, che potrebbe diventare la Madonna come se fosse essendo un Dio, tanto che alcuni della Chiesa all'inizio dicevano, alcuni consideravano, e questo è uno sbaglio, che la Madonna è come se fosse la quarta persona della Santissima Trinità. E se era così non era Trinità, no? Però sarebbe la quarta persona, dice no, non è così. Però alla fine la Chiesa ha detto così, alla fine a qual punto possiamo fare l'elogio alla Madonna? Dice, se tu non dica che la Madonna è Dio, tu puoi dire tutto il resto, puoi dire tutto della Madonna meno che la Madonna è Dio, perché il culto e la Madonna sono diversi gradi di culto che la Chiesa presta. Il culto per esempio di adorazione è quello che soltanto si dà a Dio, culto di adorazione. Per questo diciamo idolatria è qualsiasi cosa che tu pone nel luogo di Dio. Tanto che San Paolo quando parla dei romani di quell'epoca diceva il vostro Dio è il tuo ventre, perché era così preoccupato di mangiare che mettono il ventre come essendo Dio, no? Idolatria del cibo, no? Però dice quanto la Madonna, dice, tu puoi dire qualsiasi cosa, meno che la Madonna sia Dio. Diciamo, ha il culto di adorazione, il culto a Dio, esiste il culto che noi chiamiamo di iperdulia. Dulia vuol dire venerazione. Iperdulia, tutti gli altri santi hanno culto di dulia, che è un culto di venerazione. Si venera, non adora. Però tra tutti la Madonna ha un posto più alto, che è il culto di iperdulia, ossia che può. E San Giuseppe, come è entrato, è un culto di protodulia. Tra i santi, tutti uguali o meno uguali, no? In questo senso, dicendo, San Giuseppe deve avere tra tutti una venerazione così grande, perché dice, non sarebbe giusto creare una madre grande e il marito essere così, no? Deve avere una parità, non so se dice così, tra la Madonna e San Giuseppe. E se la Madonna è stata nascosta, San Giuseppe
totalmente. L'uomo del silenzio. Non c'è una parola di San Giuseppe nella Bibbia, una. C'è che cosa? Azione. Il Spirito Santo vada, lui è andato. Rimane. Ossia, non è un uomo di parole, è un uomo di atti, di azione, no? Non soltanto di parole. Sì, San Giuseppe è bellissimo questo fatto. Così San Giuseppe è il culto di protodulia. Di tutti i santi deve essere più venerato la Madonna dopo San Giuseppe. E lui dice così, dicendo, no? Maria è il cesso capolavoro dell'Altissimo, di cui si è riservata a tenere l'umiltà nell'ascondimento durante la sua vita. Dice, Maria, e questa frase che è bella, un po' sotto, dice, Maria è la fonte sigillata e la sposa fedele dello Spirito Santo, dove entra egli solo. Diciamo, è un posto, è come diciamo, è anche chiamato un giardino, orto sconcluso, no? Un giardino nascosto, che soltanto Dio entra dentro di questo giardino, no? E dice, Maria, e questa è bellissima la frase, è il santuario, il riposo della Trinità Santa. Immaginare che, per esempio, il corpo della Madonna è il santuario della Trinità Santa, dove Dio è presente in un modo più grande e divino che non in ogni altro luogo dell'universo. Non ha nessun posto che Dio si è fatto così presente che dentro del grembo della Madonna, dentro del cuore della Madonna, dice, compresa la sua presenza tra i cherubini e i serafini. In lei, senza un grande privilegio, non è permesso entrare a nessuna creatura, benché purissima. E questo senso, questo corso, è un modo di, diciamo, spalancare la porta di questo giardino. Signore, posso entrare un po' dentro di questo bello giardino che finora, diciamo, tu hai riservato per se stesso? È questo invito che facciamo di questo corso oggi, di penetrare dentro di questo giardino di Dio, no? E così nel punto 6, dovremo finire fra poco, dice così, io dico con i santi, lui comincia dicendo così, la Divina Maria è il paradiso terrestre del nuovo Adamo. Utilizzare il termine divina con D piccolo, no? Devo dire perché deve dire che la differenza tra la divinità di Dio e della Madonna, dice così, è il paradiso terrestre del nuovo Adamo. Questo, diciamo, fosse, ho proprio visto oggi, una delle figure più antiche nella liturgia dedicata alla Madonna, perché chiama la Madonna la nuova Eva. Una delle più antiche titolo della Madonna, perché? Perché se tramite Eva, la prima donna, è entrato il peccato nel mondo, tramite la Madonna, la nuova Eva, è entrato la santità nel mondo. San Giustino, questo santo che è vissuto qui a Roma, anche è vicino lì, la stazione Termini, è proprio andato proprio lì, questo santo lui è il primo a paragonare la Madonna con Eva. E questo santo faceva diversi paragoni bellissimi, profondissimi, che diceva così, per esempio, Eva voleva essere come Dio. Guarda che il serpente gli ha detto, se tu mangia di questo frutto sarai come Dio. No? È proprio così, sarai come Dio. Che cosa la Madonna dice? Voglio l'umiltà di questa serva. Voleva essere che cosa? La schiava di quella che dovrebbe essere la madre del Signore, perché racconta che quando la Madonna era lì, che Fra Angelico, per esempio, questo bellissimo artista, fosse il più bello di tutti gli artisti, il patrono di tutti gli artisti, Fra Angelico dipinta proprio la Madonna in una piccola casa, lavorando e meditando nelle scritture. La Madonna sapeva di tutti, diciamo, profezie che facevano riferimento alla venuta del Messia. Una profezia molto chiara, in certo senso chiara, che diceva così, che tra 70 settimane di anni era il momento della nascita del Messia. C'era un'altra profezia che diceva che quando Israele non c'era più il cetro del potere, era il momento della venuta del Messia.
Giusto quel momento lì, Israele era proprio, diciamo, sotto, diciamo, il dominio dell'impero romano, così era giusto un segno. La Madonna meditava in questo, diciamo, questo momento e ha cominciato a immaginare come sarebbe questo bambino. Dice, immaginare, perché tutti noi abbiamo visto, tutti i bambini sono belli, però alcuni sono più belli che gli altri, no? E succedeva che ela cominciava a immaginare come sarebbe le mani di questo bambino, del bambino Gesù, come sarebbe, diciamo, gli occhi del bambino Gesù, i piedi, i capelli del bambino Gesù. E cominciato a immaginare, diciamo, quando questo bambino fosse parlare, come sarebbe la voce di questo bambino. E diceva, ha cominciato a mirare tutto nella terra. Lo Stato diceva, la Madonna quando vedeva un fiore, diceva, come è bello. Immaginava come sarebbe il fiore più bello del mondo. Quando vedeva un tramonto, dice, questo è bello, ma può avere un altro tramonto più bello. E sempre cercando la bellezza in tutte le cose. Alla fine ha cominciato a meditare la bellezza di quello che fosse più alto, quel Messia che dovrebbe incarnarsi. E il nostro fondatore diceva così, quando la Madonna ha mirato tutto nella terra, e non c'era niente per Madonna, diciamo, servire di scala, per, diciamo, salire a un posto più alto della sua ammirazione, ha cominciato a immaginare quella cosa più alta. Che cos'era? Gesù, no? Il bambino che deve nascere, il Messia promesso. E quando, diciamo, ha concluso nel suo cuore, come sarebbe quello, dice in questo momento, una luce. Ave piena di grazia, il Signore è con te. Annunzia alla Madonna la venuta del Messia. E la Madonna si spaventa, non per la presenza dell'angelo, perché la Madonna c'era un rapporto così intimo con gli angeli. Guarda che la frase è molto chiara, dice assim, quando la Madonna si spaventa quando è chiamato piena di grazia, dice, come può essere chiamata così? Per la sua umiltà, troppo per me, no? E la Madonna in quel momento lì viene darsi l'incarnazione. Questo gesto, atteggiamento di umiltà della Madonna che ha potuto questo, che ha salvato il mondo. E così dice San Giustino, parlava così, diceva, Eva voleva, diciamo, mangiare un frutto, no? Un frutto che tante volte è rappresentato quale frutta? La mela, no? Perché la mela? E perché non, diciamo, un fico? Perché la Bibbia non fa riferimento a nessun frutto, perché anche, diciamo, anche in latino la mela crea qualche confusione. Com'è che mela in latino? Malo, no? Ma sì, diciamo, il male, no? La parola fa ricordare che il frutto del bene e del male, no? E così c'era quello lì, Eva voleva mangiare quel frutto e ha avuto un frutto nel suo ventre, frutto maledetto. La Madonna c'era un frutto nel suo ventre, un frutto benedetto, no? Eva voleva essere, diciamo, essere come Dio. La Madonna voleva essere la più umile, è diventata la madre di Dio. Guarda come le cose cambiano. Dice, la Madonna c'era, diciamo, caratteristica l'umiltà. La vecchia Eva, l'orgoglio. Di Ave Maristella, che bellissimo, che qualche volta si canta in latino, però è bello ricordare che in latino la traduzione in italiano non è giusta, può vedere, perché non corrisponde al latino. Dice così, mutans eve nomen, mutans eve nomen, cambia il nome di Eva. Qual è l'opposto del nome di Eva? Ave. Così inizia, diciamo, prende, diciamo, adesso tu sei l'Eva all'opposto. Diciamo, mutans nome Eva, diciamo, Eva vuole essere come Dio. Eva, diciamo, per questo Gesù è chiamato il nuovo Adamo, perché tramite la sua, per questo il nome, come si chiama il nome del monte che Gesù è morto? Golgota, che si chiama anche Calvario. E che cosa significa Calvario? Teschio, che tra noi è caveira, teschio, perché c'era una tradizione
che giusto in quel monte lì è il monte che dove Adamo, dopo aver peregrinato per tanti posti, è stato esposto il paradiso, è morto lì. Il suo teschio era lì, perché qualche volta tu prendi in riferimento qualche dipinto che tu troverai, tiene la croce e sotto la croce c'è un teschio. Rappresenta Adamo, perché diciamo lui muore il nuovo Adamo e lì nasce, è morto il vecchio Adamo, nasce il nuovo Adamo, che viene a salvare il mondo, no? Perché così diciamo, e è bello perché quel momento lì, il momento che muore, diciamo, Eva nasce dove? Della costola, no? di Adamo, no? E che succede nel momento che Longino mette, diciamo, la lancia, quel sangue lì nasce la Chiesa, no? Che è chiamata anche, diciamo, la nuova Eva, in questo senso, la Chiesa cattolica, perché anche la sposa di Cristo, in questo senso. Nasce, perché per questo che dice dove nasce la Chiesa in quanto istituzione, non soltanto nel momento di Pietro, però dice, perché enquanto Gesù è lì, lui è la Chiesa, dice, però nasce nel fianco ferito di Gesù, diciamo, nella costola di Gesù, quando dona la sua ultima goccia di sangue, nasce la Chiesa, come anche nasce Eva della costola di Adamo. Guarda com'è bello quando la persona comincia a vedere tutti gli insegnamenti. Viene altra frase che dice così, i santi hanno detto meraviglie di questa santa città di Dio, essi a loro stesso dire non si sono sentiti mai così felici ed eloquenti come quando hanno parlato di lei. Un segno, questo non è sono io che dico, caratteristico di una persona che va a salvarsi, la devozione alla Madonna. Perché diciamo, amare Gesù è un obbligo, amare la Madonna, diciamo, è un privilegio. In questo senso, diciamo, è un segno di donazione così totale, dice. Essi affermano che la sublimità dei suoi meriti, da lei elevata fino al trono della divinità, non si può cogliere, che l'immensità della sua carità, da lei stessa oltre i confini della terra, non si può calcolare. È un'immensità così grande che non possa, lui va a fare tutte le misure, no? L'immensità della carità di lei oltre i confini della terra, la grandezza del suo potere che influisce perfino Dio stesso non si può commisurare, che infine la profondità della sua umiltà e di tutte le sue virtù e grazie come un abisso non si può sondare. O l'altezza incomprensibile, o ineffabile immensità, o smisurata grandezza, o impenetrabile abisso. Ossia è così grande, così grande, così grande. E così andrò verso il 10, il punto 10, che utilizza una frase molto conosciuta. Sant'Afonso di Liguori ha parlato tante volte questa frase, San Francesco di Sale tanto. Di Maria nunca satis. Di Maria, diciamo, mai si dice abbastanza, mai si dice sufficiente. Tutto che si parla della Madonna è poco. Diciamo, San Luigi, in 273 punti, non riesce a dire tutto. Non riesce, diciamo, a riempire anche, diciamo, la grandezza, rappresentare la grandezza della Madonna. E dice così: detto questo, bisogna in verità aggiungere con i santi, di Maria non si dice mai abbastanza. Maria non è ancora abbastanza lodata, esaltata, onorata, amata e servita. Ela merita ancora maggior lode, ossequio, amore e dedizione. E andrò all'ultimo punto, 13, che dice così, no? Il cuore che mi ha dettato ciò che ha appena scritto, con gioia speciale, per mostrare come la Divina Maria sia stata finora sconosciuta. Questo è uno dei motivi per cui Gesù Cristo non è conosciuto come si dovrebbe. Dice, finora oggi
non si conosce Gesù perché non si conosce la Madonna. Sono andato oggi proprio, fra poco era nella Basilica di Santa Maria Maggiore, che è stata, diciamo, lì si rappresenta il concilio, no? Proprio quel concilio che definisce la Madonna Madre di Dio e fa riferimento a quel concilio di Efeso. Così dovremmo ricordare questo passo, perché loro, una volta che negano la divinità di Gesù, non possono accettare che la Madonna sia Madre di Dio, perché se Gesù non è Dio, come lei può essere Madre di Dio? E è giusto in quel primo dogma mariano che viene lì rappresentato, quella basilica è stata costruita per ringraziare per questo dogma, perché dice: se tu non riconosci la divinità di Gesù, non puoi riconoscere la maternità divina della Madonna. Così una volta che impariamo che la Madonna è Madre di Dio, possiamo capire bene che Dio, che il suo figlio è Dio. E dice: e dunque, sicuro che la conoscenza di Gesù Cristo e la venuta del suo regno nel mondo non saranno che la conseguenza necessaria della conoscenza della Santa Vergine e della venuta del regno di Maria, che lo ha messo al mondo la prima volta e che lo farà risplendere la seconda. Ossia, lui ha detto che esiste il regno di Gesù Cristo, però avrà il regno di Maria, che questo la Madonna Fatima ha profetizzato. Alla fine il mio immacolato cuore trionferà. Il trionfo vuol dire che cosa? Il trionfo non è una vittoria, una semplice vittoria. Non so se ricordo la vittoria di Pirro, no? È vinto, però, come dicevo, un'altra vittoria di questa, sono fallito, no? Quello che raccontavo. La Madonna è un trionfo, è una vittoria totale. Perché la Madonna possa trionfare nel mondo, è necessario trionfare nel cuore di ognuno di noi. E per questo oggi finiamo al suono della campana più antica di Roma, no? Che è questa, dall'anno 1069 che suona, no? Più piccola, però la più antica di Roma, che suona, ricordando questa frase, diciamo, è la firma di Dio nel cielo dicendo che il cuore di Maria deve trionfare nel mondo, però prima di trionfare nel mondo è necessario trionfare nel cuore di ognuno di noi. E per questo finiamo adesso con l'Ave Maria.